Si è svolto a Catania, nella sede della Regione Siciliana, in via Beato Bernardo, il convegno conclusivo della campagna Risparmia l'acqua, organizzata proprio dalla Regione Siciliana sull'uso responsabile delle risorse idriche, che ha interessato le province siciliane, coinvolgendo principalmente le nuove generazioni. È proprio attraverso la scuola e i docenti che insieme alle famiglie sono il motore del cambiamento. Nel corso del convegno si è fatto un bilancio dell'attività svolta, dell'importanza, del valore della risorsa idrica, l'educazione dei cittadini a un uso più consapevole e cosciente, con la certezza che il cambiamento passa inevitabilmente per gesti e comportamenti semplici che possiamo attuare ogni giorno. Verosimilmente il problema della siccità in Sicilia non esiste, nel senso che le risorse idriche ci sono, la piovosità è abbastanza sostenuta, il problema è l'utilizzazione della risorsa. È chiaro che la campagna è partita esattamente per sensibilizzare i cittadini su questo tema, partendo dalle scuole, perché i ragazzi di oggi sono i cittadini di domani, quindi se riusciamo a inculcare in loro una cultura del risparmio idrico certamente otteniamo un risultato importante in futuro. Ovviamente l'amministrazione si farà a carico anche delle questioni che riguardano la distribuzione, perché sappiamo benissimo che le reti di distribuzione disperdono risorsa idrica, ma questo non ci può desumere dal tentativo di cercare di utilizzare al meglio la risorsa idrica. Sapete tutti che sta crescendo la popolazione, la risorsa idrica va diminuendo, quindi dobbiamo cercare di contribuire affinché questa risorsa preziosissima per la vita possa essere conservata e utilizzata nel miglior modo possibile. Ampia la partecipazione degli studenti all'iniziativa, che hanno ben risposto. Hanno risposto in maniera massiva, considerate che nella campagna hanno partecipato oltre 15.000 studenti di ogni ordine e grado delle scuole siciliane, quindi la partecipazione è stata ampia e è andata anche oltre le aspettative dell'amministrazione. La campagna non finisce con le manifestazioni su strada, continua con il sito che abbiamo predisposto su questi temi, continua con eventi che stiamo cercando di divulgare, continua con la possibilità nelle varie scuole di utilizzare questi kit educativi che abbiamo predisposto, facendoli giocare sui temi dell'acqua e quindi sensibilizzandoli con il miglior modo per apprendere, che è il gioco, e quindi ci auguriamo che la campagna, che ha già avuto dei ottimi risultati, possa proseguire su questo tema. Il miglior custode delle attività casalinghe è il ragazzino, cioè se il ragazzino interiorizza questi messaggi, poi sarà lui stesso a dire ai suoi genitori o ai suoi fratelli che il comportamento che hanno adottato non è il miglior comportamento possibile, e quindi si farà lui portavoce ed estensore dei temi della campagna.